Sì Allora mi gente, prima di farvi un felice miércoles No, non lo sai, Pencho, non lo sai Queda poco Andate, non le dà bella, va, espera, espera È broma Abbiamo iniziato questa mattina a cargar i conejos e non abbiamo iniziato come era il banniqui e il tariqui si è qui dentro, a la porta Abbiamo iniziato a chare qui, qui, qui e abbiamo lasciato le caure dentro e con le canajas per fuori che ci passano questo e già terminando il anno a primo anno, non passa nulla però già terminando il anno Menos ma che non ti rega Si, è sì, è sì No, è sì, no Menos ma che non ti rega Menos ma che non ti rega Che non ti rega Che non ti rega Che non ti rega Un po' di anni Lo so che ti dirà Mi mentira Che ti ha detto shallrò Oh, è una cosa che lei Ci ti rappi P Fraxelles Ora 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 ora! E qui? E qui? E qui? Vole, vole, vole Vole, vole, vole Vole, vole, vole Vole, vole A lui a lui piace giocare il tetri E qui? E qui? E qui? E qui? E qui? A prima ora E qui? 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 E, E qui? E qui? E? Aprovechate. No ha dicho de que año. Aprovechate los días que te quedan. A primero de que año. Gente, ni este año ni el que viene. Ni el siguiente ni el después. No se puede cambiar, Penso. Gente, siempre, siempre pa'arriba. Nos queremos. Siempre pa'arriba.